Michi come fai con mamma? come fai con mamma? prendi il gioco bravo prendi il gioco prendi il gioco bravo stai giocando? ti è mamma? Siguro dove sta mamma? tigro dove è mamma? saluta saluta tigra saluta e qui si è molto saluta tu tigra saluta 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 aspetta stagazzando aspetta stagazzando aspetta stagazzando saluta tigra tigra andiamo saluta mamma ciao tigra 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 tigra